E' stato un weekend tragico sulle strade pugliesi, dieci persone morte in 24 ore. Alle cinque vittime, tra le quali una bambina di tre anni, del tremendo schianto di sabato sulla Brindisi Bari, e all'uomo deceduto sempre sabato a Palagiano, nel Tarantino, si aggiungono due fratelli di 16 e 13 anni, Rossella e Vincenzo Calabrese di Gravina in Puglia, morti ieri in un incidente avvenuto sulla provinciale 230 per Spinazzola. L'auto su cui viaggiavano, guidata dal padre 47enne, per causa in corso di accertamento, si è scontrata con un furgoncino, ferita la sorella gemella di Vincenzo, Giovanna, e la mamma Franca. La scia di sangue sulle strade pugliesi non finisce qui. Nella notte tra sabato e domenica è morto un bambino di 9 anni, a seguito di un incidente avvenuto vicino a Minervino Murge. Il piccolo era a bordo di un'auto che è finita fuoristrada. Infine, nella tarda serata di ieri, una donna di 81 anni è morta in un incidente stradale avvenuto vicino a Porto Cesareo. Anna Maria Marino, di San Pancrazio, Salentino, viaggiava accanto al marito, che guidava una Fiat 500.